Sogna un bimbo di volare. Sogna un bimbo di volare verso il cielo. Ma che cosa intende fare? Vuol rubare i colori all'arcobaleno. Una nube grande e grossa lo sorprende e con tono autoritario lo riprende. Ehi, terrestre, pussa via! Questa è tutta casa mia. Qui nel cielo non ci sono delinquenti, non si ruba, non si paga le tangenti. Dimmi almeno a che ti servono i colori, te li do se sono buone le ragioni. Il bambino, niente affatto, si confonde e con grinta e con coraggio le risponde: Ma la testa non ce l'hai? Verso giù non guardi mai? Non ti accorgi che la terra sta morendo? Prati e boschi sono sepolti dal cemento. Il petrolio ha inquinato mari e coste. Sono finiti nella morsa della morte pesci e uccelli che vivevano felici, mai pensavano d'avere dei nemici. E lo smog minaccia tutta la natura. Se ne parla? Ma chi è che se ne cura? L'uomo, preso da benessere e successo, non si accorge che distrugge anche se stesso. Egli ignora le bellezze del creato che il Signore solo all'uomo ha donato. Come il canto melodioso d'un uccello, lo scrosciare cristallino d'un ruscello, il chiarore della luna dietro il colle, il silenzio religioso d'una valle, il tramonto infocato in mezzo al mare, una goccia di rugiada sopra un fiore. Ora triste il bimbo tace, e la nube allor gli dice: Or capisco quali sono le ragioni, prendi tutti i colori che tu vuoi, ma da solo ce la fai, dritto a terra finirai. Non son solo, stanne certa, tanti bimbi stanno in allerta ed insieme voleremo su nel cielo per ridare alla terra i colori dell'arcobaleno.